Presentato stamani il calendario dei Carabinieri per l'anno 2022, diversi temi trattati come la salute, l'ambiente, lo sport, gli umani sentimenti e non mancano i riferimenti al cinema e alla letteratura, da Pane, amore e fantasia di Vittorio De Sica e racconti del maresciallo di Mario Soldati. Due gli artisti coinvolti, Carlo Lucarelli, che ha composto racconti suggestivi e densi di significato, uno scrittore straordinario; l'altro Sandro Chia, un grande maestro della pittura contemporanea. Il calendario storico deve essere, come quello dell'Arma dei Carabinieri, un'opera d'arte in un paese che è un museo a cielo aperto e possiede un patrimonio culturale senza pari e vanta il numero più elevato di siti tutelati dall'UNESCO. Il calendario che presentiamo oggi, l'edizione 2022, è la terza opera d'arte della Transavanguardia dedicata all'Italia. In particolar modo attraversiamo, o meglio celebriamo i 100 anni del regolamento generale dell'Arma dei Carabinieri, facendo attraversare i suoi articoli da quelle che sono state poi le evoluzioni del nostro paese e dell'Arma dei Carabinieri. 200 anni fa l'Italia non esisteva ancora, ma l'Arma già esisteva. E questo regolamento dettava a noi i principi di etica principalmente, o di etica militare, ma anche le professionalità che avremmo dovuto porre in essere per essere vicini agli italiani. La copertina del calendario infatti rappresenta un carabiniere nella sua uniforme con il suo berretto calzato circondato da persone. È un momento importante che celebra non tanto una necessità di promulgare o di farsi pubblicità di quelle che sono le nostre attività, bensì di celebrare un'opera d'arte, il calendario dell'Arma dei Carabinieri, un'opera d'arte dedicata a questo paese, il paese con le più importanti e il maggior numero di ricchezze culturali riconosciute al mondo dall'UNESCO, è un paese che merita anche negli sforzi dell'Arma dei Carabinieri altrettanta arte, altrettanta bellezza. Le tematiche principali sono sicuramente i sentimenti di umanità più profonda che legano l'Arma alla propria popolazione. Ieri il comandante generale ha detto che in Italia, ci ha fatto riflettere sul fatto che in Italia siano pochissime le famiglie che non hanno un carabiniere all'interno, uno zio, un nipote, un parente, un fratello, un cugino. Questo perché il nostro senso di appartenenza ci fa vivere quelle emozioni di assistenza al prossimo che vediamo tutti i giorni nella vicinanza agli anziani, nel contrasto alla violenza del genere, nella tutela della salute, nella tutela del nostro ambiente, del nostro futuro, perché i carabinieri sono i protettori di questa collettività.